barriere. Brothers and sisters, Fratelli e sorelle, we don't just allow the internet to set boundaries sa buhay po natin. non dobbiamo lasciare che internet ponga dei limiti nella nostra Or the vita. government. Oppure il governo. Or the television. Oppure la televisione. Amen? Amen. Or somebody else. Oppure qualcun altro. You need to set your own Voi boundaries. stessi dovete porre dei limiti. Because kung napapabayaan mo yung boundaries na yan, Perché se voi non custodite questi limiti, pag tunog ng trompeta, quando suonerà la tromba, God said to Moses, they will gonna die. il Signore ha detto a Mosè, loro moriranno se non sono pronti. Thank God for parents. Grazie a Dio per i genitori. Amen. Set Amen. boundaries on your children. Dovete porre dei limiti ai vostri Set figli. boundaries on your home. Limiti nella vostra casa, And I dimora. believe every parent should be the Moses to their E io families. credo che ogni genitore deve essere il Mosè della propria famiglia. If you are not putting boundaries in your Se families, voi non state ponendo dei limiti nella vostra famiglia, sooner or later, prima o poi the enemy will set boundaries on your own families. il nemico cercherà di porre questi limiti nella vostra And that's famiglia. very E dangerous. questo è molto pericoloso. Let me encourage you today, church. Lasciate che io vi incoraggi. Set Chiesa. boundaries. Ponete dei limiti. Amen. Based on the Bible principle and standard, can you say amen? Secondo lo standard e i principi della Bibbia. 1 John chapter 2, verse 15 to 17. Prima Giovanni 2, 15 e 17. Let's read all together. Leggiamo tutti Ready? insieme. Read. Do not love this world, nor the things it offers you. For when you love the world, you do not have the love of the Father in you. 16. For the world offers only a craving for physical pleasure, a craving for everything we see, and pride in your achievements and possession. They are not from the Father, but are from this world. And this world is fading away along with everything that the people crave. But anyone who does what pleases God will live forever. Oh, hallelujah. Hallelujah. So today, mga kapatid, Quindi quest'oggi, fratelli, let's put boundaries. dobbiamo porre dei Don't limiti. love the world. Non dobbiamo amare il mondo. Do not love the world nor the things that offers you. Non amate il mondo né le cose che sono nel mondo. It's easy to remove the boundaries, most especially this world is offering something. È così facile togliere i limiti se questo mondo ci offre cose meravigliose. Because we want so much. Perché noi vogliamo tante cose, desideriamo We tante cose. keep on getting job and job. Continuiamo ad accettare degli impieghi. We even sacrifice Sunday Sacrifichiamo a volte anche la domenica because of job. a causa dell'impiego, del lavoro. Because the world is offering so much on you. Perché il mondo ci sta offrendo così tante cose. Because of the pleasure of the world. Per i piaceri del mondo. Come on, just go to some place. Don't go to church anymore. Non andate più in chiesa, andate in un altro posto. Watch. Vegliate, Take heed. state in guardia What the world is offering on you. rispetto alle cose che il mondo vi offre. Mga kapatid, even though you are working a 5-6 hour job, Fratelli, anche se lavorate soltanto 5-6 ore al giorno, if you set your priorities right, se voi imponete le vostre priorità, it's like you are earning a 12-hour salary. è come se voi guadagnaste un guadagno di 12 ore. It happened to me. È successo a me. Hallelujah. Even though I'm working a little job, Anche se lavoravo per poco tempo, I'm just earning, parang ako'y nagtatrabaho ng 20 hours. è come se lavorassi 20 ore I need my payment. per quanto riguarda il mio guadagno. Gusto kong maunawaan niyo po Voglio yung che voi mga kapatid. comprendiate, Pero fratelli. Brother Freddy, I have families. Però fratello Freddy, io ho la famiglia, I have children. ho figli They are in college. che sono in scuola superiore. If we seek God first, Però se noi cerchiamo per primo il Signore, all your needs tutti i vostri bisogni shall be added unto you. saranno aggiunti a voi, soddisfatti. And Amen. ano bang sinabi ng verse? You do not have the love of the Father in you, for the world offers only a craving for physical pleasure, craving for everything we see, and pride of our achievements and possession. They are not from the Father, but are from the world. And this world is fading away, along with everything that people crave. But anyone who does not pleases God will live. Who does what pleases God will do forever. So meaning, mga kapatid, Ciò significa, fratelli, if we do God's way, se noi facciamo la volontà di Dio, it pleases God. noi compiacciamo Lui. My point, mga kapatid, is Il mio punto è, this world that questo we live in, mondo in cui noi viviamo inaakit po tayo. ci sta ingannando. Dapat mag-ingat po tayo. Dobbiamo stare attenti. Huwag po tayong sumunod sa uso. Non dobbiamo seguire la moda. Ngayon, ang nangyayari sa ating kapaligiran, Ciò che accade intorno a noi. paliitan ng short, Pantaloncini sempre più corti. paliitan ng t-shirt, T-shirt sempre più corti. pahabaan po ng dila, Lingua sempre più
Palakihan mo ng tainga. My point mga kapatid is, there is no room for moda. Non c'è nessuna cosa sbagliata riguardo alla moda. As long as you dress right. Basta che voi vi vestiate in modo giusto, corretto, Na ang katawan po natin modesto. mga kapatid ay hindi po sagabal sa paningin ng mga lalaki o ibang tao. Che il nostro corpo non sia un ostacolo per gli altri credenti. Hear me, unmarried ladies. Ascoltatemi ragazze che non sono ancora sposate. Just preserve your body Conservate il vostro corpo for your future husband. per il vostro futuro marito. And you need to dress right. E dovete vestire in modo giusto, modesto. Come on, help me preach. Aiutatemi a predicare. Mga kapatid, kaming mga lalaki, tulungan nyo naman kami. Fratelli e sorelle, noi ragazzi, aiutateci. Please lang. Per favore, Don't aiutateci dress ragazze. provocative. Non dovete vestirvi in modo che voi seducete altre Huwag persone. kayong mag-aalala, in the eyes of God, you're so beautiful. Non preoccupatevi perché voi siete già belle agli occhi di You don't Dio. need to demonstrate to us men. Non dovete più mostrare a noi ragazzi, We are already agreed with God. perché siamo già d'accordo con Dio. But my point is, Ma il mio punto è, mag-ingat po tayo sa mga katawan po natin dobbiamo mga babae. stare attenti al nostro corpo, ragazze e sorelle. Amen? Amen. Oh, glory to God, I tell Gloria a Dio. you. This is another subject. Questo è un altro argomento Amen? Amen. That we need to preach on. che dobbiamo predicare. Mag-ingat po tayo. Stiamo attenti. But if you don't put boundaries, E se voi non ponete dei limiti, you will be left behind. voi rimarrete indietro. Isipin nyo ito kapatid. Pensate questo, fratelli. Papayag ba kayo mga kapatid na ang sarili nyo, kayo ay nakakatisod, may taong natitisod dahil sa iyo? Volete lasciare che altre persone si inciampino a causa vostra? Ako po, hindi ako papayag. Io non sono d'accordo, io non lascerò così. Amen? Amen. Saka mag-ingat din tayo mga lalaki. Dobbiamo stare attenti anche noi ragazzi, maschi. Kung makakita po tayo, mag-ingat po tayo sa ating mga iniisip at inilalagay sa puso po Se namin. vediamo delle ragazze così, stiamo attenti a quello che noi pensiamo. Guard your life. Vegliate la vostra vita. That's the first point that I want to emphasize today. Questo è il primo punto che voglio enfatizzare quest'oggi. Watch Vegliate yourself from the world. la vostra vita del mondo. The world can kill you. Perché il mondo può uccidervi. The world can steal the dream that God gave you. Il mondo può rubare il sogno che il Signore vi ha dato. The world can destroy your calling. Il mondo può distruggere la vostra chiamata. The world can kill your effectiveness. Il mondo può uccidere la vostra efficienza. Amen. Amen. The world can kill your appetite in worshiping the Lord and in serving. Il mondo può uccidere il vostro appetito nel lodare e nel servire il Signore. Thank God for boundaries. Però grazie a Dio per i limiti. Amen. Set Amen. boundaries in your life, mga Ponete dei kapatid. limiti nella vostra And vita. this is the fratelli. second one. Questo è il secondo In punto. Genesis chapter 14, In Genesi 14, talking about Abraham at that parla di time. Abramo in quel momento. But I'm using the name Abraham. Però io uso Abramo. Let's read. Leggiamo tutti insieme. The victorious invaders, they attack Sodom and Gomorrah, those kings and their soldiers. The victorious invaders then plundered Sodom and Gomorrah and headed for home, taking with them all the spoils of war and food supplies. Next verse. They also captured Lot, Abraham's nephew, who lived in Sodom, and carried off everything he owned. Next verse. Wala na tayo, Brad? Okay. Now it happened. No. Verse 14. Meron ka? 14 and 16. 14, ito pang kanyang siguro. When Abraham, 14 and 16, Brad, pagkilagay, heard that his nephew Lot had been captured, he mobilized the 318 trained men, sa New Living Translation, who had been born into his household. Everybody say household. Or family or home. We can also say home. Then he pursued Kedorlaomer's army until he caught him with them at Dan. Verse 16. Abraham recovered all the goods that had been taken, and he brought back his nephew Lot with his possession and all the women and other captives. So dito makikita po natin, In questi versetti possiamo vedere when Lot was quando Lot captured by the enemy, è stato catturato dal nemico. the thing that I like with Abraham, Abraham is he pursued, La cosa che mi piace di Abramo è che lui ha inseguito including with his household, kasama niya. con tutta la sua They casa. pursue Hanno inseguito Lot. Lot. The second thing is, I want you to be Secondo- watchful, church, Seconda cosa per il quale voi dovete vegliare, fratelli, with your family. è la vostra famiglia. Just like
Abraham. come quello che ha fatto Abramo per Lot. Hindi na pinabayaan ang kanyang pamilya. Lui non ha lasciato il suo parente Lot, lo ha inseguito, Because family are important. perché la famiglia è molto importante. Today is our family Sunday. Grazie a Dio questa è la domenica dedicata alla famiglia. Hallelujah. Alleluia. There is nothing more important. Non c'è nessuna cosa più importante Valuable che abbia più valore that we have in this che world. noi abbiamo in questo mondo, It's our children, se non i nostri figli, our husband, il nostro marito, our wife. la nostra congea, la nostra Our loved moglie, i nostri amati, i nostri cari. They worth more than gold and silver. Loro hanno più valore dell'oro e dell'argento. Our family worth more than money, La nostra famiglia ha più valore del denaro, more than riches. più valore delle ricchezze. Worth more than the riches that this world is offering. La nostra famiglia ha più valore delle ricchezze che questo mondo ci sta offrendo. Worth more than education or career. Ha più valore della carriera